Miau! Miau! Anna! Io esco! Ma dove vai? Disgracchiata! Dopo il rato è... E io ti dico i fritti che ti hanno portato e... Gli anni... Gli anni... Gli anni... Gli anni... Hai 38 anni... Ma quando ti decidi a procreare? Porti la brisa se devuelve Para poterti acariciare E da perché è giovane Ho detto a quanti? Dimmi bella! Un'informazione? Ma lo sai per un'informazione? Lesbo, lesbo, pure lesbo faccio! Come? Eh, ho detto lesbo! Culo, feca, lesbo, insomma! Forca da instante E non descansare hasta che vuoi il nostro amico Sempre a voi espirante Le cose, gnam gnam Il cibo Cibo, mangiare! Bella, tu sei italiana Ma tu... Mi capisci o me? Eh... Cosa? Non ti sento! Parla! Non so te qui! Sono mutane! Sono mutane! Non so te qui! Oh! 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 E su, su, un po' di spirito, tanto, oggi la c'è da uno, domani la c'è da l'altro, ehi, che puoi fare? Ci stiamo dopociviti allora, so. Ok. Hai bisogno di un tavolo? Ma che è un ferramenta? È sola? Sola, io sola, screanzato. Eh, sì, sono io. Ciao, Leo! Sì, grazie. Ma è grazie che... Niente, niente, una sciocchezza. Praticamente mi sono chiesta, vino, e mi sono risposta. A mente, capisci? Cosa ti piace prendere? Ma... Ma... Sola... Sola... Ma saprei... Ma... Balla con me, tutta la notte con me. Ma... Che matata, che matata, sono tutta matata, per me pasta e ceci, grazie. Che matata, contata di te. Però io farò per te un prezzo speciale, un prezzo invariabile di 50-45 di Porto, poi Porto di qua, di là, 700 euro. Sì, però, ti ho fatto i cazzi tuoi. Tento, oggi ti tento, e a fuoco lento, scaldo anche te. Fuggi se tuoi, tanto mia preda sarai. Fuggi se tuoi, tanto mia preda sarai. Fuggi se tuoi, tanto mia preda sarai.